Ragazzi, questa mattina sono iper entusiasta, vi porto con me e vi faccio vedere questa nuova struttura ricettiva che abbiamo avviato a Roma. L'abbiamo avviata all'incirca da 5 giorni e le prenotazioni stanno fioccando. Oggi vi farò vedere l'appartamento come è venuto, c'è il check-out, i primi ospiti sono usciti, spero Dio che l'abbiano lasciato in ottime condizioni, la donna delle pulizie già sta pulendo, quindi non perdiamo tempo. Se siete curiosi di vedere il primo video dell'appartamento quando è stato acquisito con il vecchio arredamento, scorrete un po' all'indietro. Venite con me, non perdiamo tempo.